Welcome back, Alexander Levent, mistake number 27. I hate to lose my time. Odio perdere tempo, come avevamo visto nell'errore precedente con il verbo lose, che era applicato male. Anche in questo caso non si può dire I lose my time, I hate to lose my time. Con time, infatti, il verbo corretto è waste, che è un termine che significa sprecare, buttare via. La traduzione corretta, quindi, infatti, sarà I hate to waste my time. Non voglio farti perdere tempo, infatti, per fare un esempio analogo, sarà I don't want to waste any of your time. I don't want to waste your time. Una perdita di tempo, infatti, in inglese si dice it's just a waste of time. È solo una perdita di tempo. It's just a waste of time. Va bene, è tutto con questo Errore 27. Ci vediamo presto da Alex Levent e Levent English. Bye bye. Ciao a tutti. Ciao a tutti. Grazie.